Notare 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 Delfino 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 Blu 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 Capo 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 Danza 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 Punto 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 Programma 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 Capire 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 Piatto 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 Notare Notare Delfino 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 Danza. Punto. Punto. Programma. Programma. Capire. Capire. Giardino. Giardino. Piatto. Piatto. Speranza. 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 Pieno. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Fortuna. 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 chiedere tenere tenere saltare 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 vecchio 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 mucca mucca scarpe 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 speranza speranza pieno o rompere o rompere fortuna fortuna chiedere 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 vecchio vecchio mucca mucca scarpe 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 lezione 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 città modificare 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 perdere rana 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 colore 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 coniglio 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 adesso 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 caccia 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 pollice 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 lezione lezione elefante elefante modificare modificare perdere perdere rana rana urina colore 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 coniglio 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 Caccia. Grazie. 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 Corto. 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 Palestra. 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 Triste. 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 Spalla. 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 Costa. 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 Gomito. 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 Grande. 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 Guardia. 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 Alto. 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 grazie grazie corto corto palestra palestra triste triste spalla spalla costa costa gomito gomito grande grande guardia guardia alto alto zio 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 volare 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 valle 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 cane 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 mostrare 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 Astuccio Mettere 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Farfalla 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 Poliziotto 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 Zio Volare Volare Valle Valle Cane Cane Mostrare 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 Astuccio Astuccio Mettere Mettere Prima colazione Prima colazione Prima colazione Farfalla Farfalla Poliziotto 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 Lieto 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 manzo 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 visita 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare vivere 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 nero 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 godere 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 animale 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 Maiale, giallo, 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 lieto, lieto. Manzo, manzo, visita, visita, gomma per cancellare, gomma per cancellare, vivere. Vivere, nero, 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 godere, godere. Animale, animale, maiale, maiale. Giallo, giallo. Facile, facile. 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 Uso. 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 prendere trasportare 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 famiglia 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 leggere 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 facile facile uso uso dipingere dipingere raccontare raccontare pregare pregare il petto il petto prendere prendere trasportare trasportare famiglia famiglia leggere scrivonia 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 imparare riposo risposta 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 aereo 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 giro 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 aereo barbiere spazzola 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 scrivania scrivania imparare imparare riposo riposo risposta risposta aereo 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 solo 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 giro giro vedere vedere barbiere barbiere spazzola spazzola sopra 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 piangere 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 malato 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 semina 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 pagare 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 indossare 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 arrendere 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 ridere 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 mukta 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 cibo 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 sopra sopra piangere piangere malato malato femmina femmina pagare pagare indossare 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 arrendere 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 ridere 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 mucca mucca cibo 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 bomba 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 indietro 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 ponte torre torre dentista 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 grido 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 muscolo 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 naso naso dispessore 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 verde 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 bomba bomba indietro indietro ponte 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 torre torre augun dim truck dentista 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 grido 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 Muscolo Muscolo Naso Naso Dispessore Dispessore Verde Basso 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 Coraggioso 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 Insieme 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 Sia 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 Orecchio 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 Orologio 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 Dopo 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 Cucinare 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 Male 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 Basso Basso Coraggioso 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 Orecchio Orologio Orologio Dopo Dopo Presto Presto Cucinare Cucinare Male Male Dire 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 Serpente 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 Colla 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 Insegnare. Riso. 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 Fumo. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Camminare. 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 Libro. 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 Dire. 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 Serpente. Serpente. Colla. Colla. Affamato. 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 Insegnare. Insegnare. Riso. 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 Fumo. Fumo. Il giro. Il giro. Camminare. Camminare. Libro. Libro. Debole. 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 Giù. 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 Piede. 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 Presente. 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 Prigione. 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 Fresco. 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 Gatto. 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 Memoria. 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 Lode. Pazzo. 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 Debole. Debole. Pazzo. Debole. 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 Presente. Prigione. Prigione. Fresco. Fresco. Gatto. Gatto. Memoria. Memoria. Lode. Lode. Pazzo. Pazzo. Segreto. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Scusa. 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 Parimento. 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 Pavimento. Pavimento. Foresta. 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 Topo. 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 Spingere. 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 Dai un'occhiata. Viso. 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 Uavo. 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 Uovo. Segreto. Segreto. Gli sport. Gli sport. Scusa. Scusa. Povimento. Povimento. Foresta. Foresta. Topo. Topo. Spingere. Spingere. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Viso. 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 Uovo. Uovo. Fabbrica. Fabbrica. Fabbrica Fabbrica Contro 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 Forbici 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 Ufficiale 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 Presto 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 Nonno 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 Aula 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 Giacca Veloce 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 Patata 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 Fabrica FABBRICA CONTRO CONTRO FORBICI FORBICI UFFICIALE UFFICIALE PRESTO PRESTO NONNO NONNO AULA AULA GIACCA VELOCE VELOCE PATATA PATATA INFERMIERA INFERMIERA GUARDA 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 appena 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 pranzo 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 soffio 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 studia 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 punto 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 bollire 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 figlio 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 catturare catturare infermiera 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 guarda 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 appena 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 pranzo pranzo soffio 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 bollire figlio catturare cravatta cravatta eroe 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 menzogna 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 destra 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 ciotola ciotola assetato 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato piccolo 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 occhio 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 cravatta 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 ma destra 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 lungo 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 in giro spiacente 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 montata moneta hanagra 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 insegnante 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore aspro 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 formica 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 lungo lungo pallavolo pallavolo in giro in giro spiacente spiacente moneta moneta hanagra hanagra insegnante insegnante parte inferiore parte inferiore aspro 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 formica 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 dietro a dietro a Dietro a Dietro a Romanzo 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 Parlare Parlare Cucina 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 Riempire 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 Selvaggio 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 Asciutto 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 Leone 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 Squalo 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 A Dietro a A A A A A A romanzo parlare cucina riempire riempire selvaggio selvaggio asciutto asciutto colpire colpire leone squalo squalo avere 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 piace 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 pepe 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 pasto votazione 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 gioia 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 partire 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 dente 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 restare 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 Acquistare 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 Avere Avere Piace Pepe Pepe Pasto Pasto Votazione Votazione Gioia Gioia Partire Partire Dente Dente Restare Restare Acquistare Acquistare Caldo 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 Bisogno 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 Odiare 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 Tartaruga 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 Tutori Ascolta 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 Guidare Dormire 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 Amore Caldo Caldo Bisogno Bisogno Odiare Odiare Lento Lento Tartaruga Tartaruga Genitori Genitori Ascolta Ascolta Guidare Guidare Dormire Dormire Amore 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 Mela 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 Dolce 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 Sedia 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 Freddo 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 gonna gonna dito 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 di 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 conoscere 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 mela mela dolce dolce sangue sangue sedia sedia freddo freddo conoscere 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 palcoscenico friggere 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 arretrato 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 disegnare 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 righello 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 argento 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 Bagnato Bagnato Marrone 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 Magro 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 Pantaloni Pantaloni Palcoscenico Palcoscenico Friggere Friggere Arretrato Arretrato Disegnare Disegnare Righello Righello Argento Argento Bagnato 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 Marrone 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 Magro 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 Forte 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 Mangere Mangere Mangiare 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 Latte Capra Capre Orgoglio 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 Brutto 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 Costoso Stomaco Stomaco Taglio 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 Forte Forte Mangiare Mangiare Difficile Difficile Latte Latte Capre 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 Orgoglio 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 Brutto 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 Taglio Taglio Verdura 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 Ditto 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 Del Piede Ditto Del Piede dito del piede? prima prima chiaro chiaro nipote nipote caramella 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 ancora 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 contare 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 aquila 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 calcio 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 verdura verdura dito del piede dito del piede dito del piede prima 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 chiaro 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 nipote nipote dito cucRP caramella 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 Aquila Calcio Calcio Marmellata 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 Conservare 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 Volere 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 Figlie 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 Pane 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 Cura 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 Coppia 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 raccogliere raccogliere volpe fiore marmellata conservare conservare volere volere figlia pane pane cura cura coppia raccogliere raccogliere volpe volpe fiore fiore trova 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 borsa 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 cappello cappello giocare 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 abbaiare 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 posta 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 tesoro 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 dare ventoso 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 nuvoloso nuvoloso trova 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 borsa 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 cappello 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 giocare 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 abbaiare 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 adere вся dar Dare. Dare. Ventoso. Ventoso. Nuvoloso. Nuvoloso. Sposare. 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 Povero. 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 Osso. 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 Serratura. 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 Ginocchio. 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 Amico. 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 Uccidere. Uccidere. Pensare. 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 Cina. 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 Chiamata. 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 Frigioso. Poi. Cosimo. Chiamata. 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 GINOCCHIO GINOCCHIO AMICO AMICO UCCIDERE UCCIDERE PENSARE PENSARE CENA CENA CHIAMATA CHIAMATA AQUILONE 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 PADRE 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 MAIALE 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 AQUILONE MAIALE AQUILONE MAIALE bella passo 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 sporco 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 passaggio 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 attraverso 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 calzini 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 aquilone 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 padre padre maiale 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 gesso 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 bella bella passo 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 sporco sporco passaggio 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 attraverso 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 calzini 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 turno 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 immagine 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 Bene. Lavoro. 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 Buco. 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 Sandwich. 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 Pisello. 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Matita. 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 Pollo. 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 Turno. Turno. Immagine. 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 Bene. Bene. Lavoro. Lavoro. Buco Buco Sandwich Sandwich Pisello Pisello Prendere in prestito Prendere in prestito Matita Matita Pollo Pollo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Seguire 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 Arrabbiato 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 Stare in piedi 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 Viola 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 Gamba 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 messaggio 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 zanziara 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 interruttore venire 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 tempo meteorologico tempo meteorologico seguire seguire arrabbiato arrabbiato stare in piedi stare in piedi viola viola gamba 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 messaggio messaggio zanziara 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 Pulito. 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 Viaggio. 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 pompiere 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due vivo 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 vittoria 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 stivali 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 contanti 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 autunno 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 zucchero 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 pulito pulito viaggio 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 pompiere pompiere tutti e due tutti e due Vivo Vittoria Vittoria Stivali Stivali Contanti Autunno Zucchero Inviare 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 Abiti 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 Arrivo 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 Ottenere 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 Cavallo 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Bicicletta Medico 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 Infornare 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 Inviare Inviare Abiti Abiti Arrivo Ottenere Ottenere Giovane Giovane Cavallo Cavallo Sorriso Sorridere Sorriso Medico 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 Infornare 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 Esame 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 Vendere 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 Pesce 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 Assente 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 Asente Preoccupazione Porta Porta Grigio Orso Orso Esame Esame Vendere Vendere Pesce Pesce Umano Umano Assente Assente Tritare Tritare Preoccupazione Preoccupazione Porta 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 Grigio Grigio Orso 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 Tirare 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 Molto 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 Morire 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 Penne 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 Corpo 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 Coltello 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 Sfinire Sfinire Finire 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 Forchetta Aspettare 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 Tirare Tirare Molto Molto Morire Morire Pelle Pelle Corpo Corpo Madre Madre Coltello Coltello Finire Finire Forchetta Forchetta Aspettare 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 Sognare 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 Scri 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 Camicia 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 Nonna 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 Collo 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 Crescere Cres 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 Mossa. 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 Paura. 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 Invitare. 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 Sognare. Sognare. Scrivi. Scrivi. Camicia. Camicia. Nonna. Nonna. Provare. Provare. Collo. Collo. Crescere. Crescere. Mossa. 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 Paura. Paura. Invitare. Invitare. Crescere. Mossa. Mossa. Crescere. Mossa. Mossa.